Allora Andrea, una bella vittoria oggi. Per quanto ti riguarda, avevi già giocato qualche punto nelle partite precedenti, ma oggi è stato l'esordio vero e proprio. Chiamiamolo esordio. Beh, sinceramente mi sono divertito e sono stato molto felice. Sapevi già che avresti giocato, ti eri un po' preparato psicologicamente, è stata una Sì, sorpresa. me lo senti, cioè, dato che Mozzato era appena rientrato da un giorno, me l'aspettavo. Com'è stata questa settimana di allenamenti dopo la sospensione della gara di sabato scorso? E questa settimana eravamo un po' scarichi, dato che sabato scorso è stata la partita e quindi eravamo meno determinati. Però comunque ci siamo andati abbastanza bene anche senza Michele e il via vai dei miei compagni. Questa partita l'abbiamo sentita meno delle altre partite, per l'appunto per il discorso che sabato non abbiamo giocato. La volta scorsa abbiamo vinto contro Portogallo, a parte il terzo set, in cui è entrato un buon battitore e noi siamo calati di prestazione. E anche oggi all'inizio, come si è visto, in ricezione eravamo un po' bassi, però li siamo ripresi. Oggi comunque sei stato presente sia a muro che in attacco e si è anche notato il feeling con il tuo palleggiatore. Mi sono trovato bene con Mattia Bonifante, alzatore, e dato che è da un bel po' che giochiamo insieme dall'Under 13 e mi piace anche come gioca, ossia che quando c'entra l'avversario mi segue, alza in alto il mio compagno, mi piace sicuramente. I nastri sono di Pego, i nastri sono di Pego,